Eccola qua Vada vada biker tocca a lei anzi vengo pure io andiamo insieme evo Elaboratissima eh, elaboratissima Shit giusto in tempo va a conoscere Fertita la musica Mi raccomandata lenta Già devi salvare la clip perchè si è proprio salita Mentre tu vi stani guardando Ho iniziato a quantare per dopo